Signori, buonasera e benvenuti a tutti. Innanzitutto vogliamo ringraziarvi per l'accoglienza e il consenso che ci avete riservato nel nostro precedente spettacolo e per la partecipazione di questa sera. Non immaginavamo proprio di avere una folla da stadio, grazie. Dopo Uparandet, il binomio circolo culturale e ricreativo femminile di Serra Capriola ed Elio Potente si ripresenta col suo secondo spettacolo, quello di stasera che sarà replicato domani, è Ius Prime Noctis, la leggenda della finestra murata. L'azione si svolge a Serra Capriola nel 1735 e tratta dello Ius Prime Noctis, cioè il privilegio del marchese di consumare la prima notte delle vergini più belle del feudo. La sceneggiatura attinge quindi dalla storia, dalla leggenda e dalla fantasia dell'autore, che ha dato alla vicenda un finale a sorpresa. Con questo spettacolo siamo stati venerdì scorso alle carceri di San Severo, per interessamento di Don Nico Damicis, dove abbiamo fatto un'esperienza forte, emozionante, unica. Oltre alla connotazione storica, a fare da padrona è ancora la satira di costume, dove emergono paradossi, contraddizioni, usi e costumi di un piccolo centro come Serra Capriola. Anche nel lavoro che vedrete questa sera sono stati rispolverati modi di dire, proverbi, detti e termini ormai in disuso. L'operazione culturale, che consente il ricordo per gli anziani e la scoperta delle radici da parte dei giovani, è al centro anche di questo lavoro. Sulla scena si alterneranno attori a voi già noti ed altri coinvolti nell'esperienza per la prima volta, trovati sul corso o per strada, che hanno risposto positivamente all'invito rivolto quasi a tutti dal regista. Anche questa operazione ci sembra importante perché non è un gruppo filodrammatico predefinito che recita, ma un po' tutto il paese. Il risultato raggiunto è per noi già positivo, a prescindere dalla riuscita dello spettacolo. In ogni modo incrociamo le dita e auguriamo a tutti buon divertimento. Ma tu lo sai che questa porta turrita una volta era presidiata dai soldati feudali? Uè, i soldati che abbadavano? Chissà quando i soldati sono passati da qua. Sì, tanti soldati, ma anche tanti viandanti e tanta madonna. A me tanto che mi piace a Spazzarone. Questo slargo ne ha viste di cotte e di crude. Usate quando Grena è stata sbandolietta qua? E quando non me le sono state castrate, tussate, ferrate. E quando fasciature e cullarelle sono state spese in bacio sti furcinella? Acqua e femmine, ma non i truizzi che ne fa? E quando le bambine sono state spaccate e seccate qua? E quando la conserva è stata girata? Ma tu sapevi che qua andava pure Recucci Mastelasci? No, non conosce chi è, chi? Recucci Mastelasci, bravo. Non vuole vedere un barone per te. Mentre i femmine stavano in culo per tu, cari cugini. Non ti c'è calato un cavo e tutti i femmine sono messi a lucca. No, no, lo hanno preso, lo hanno processato, lo hanno giustamente condannato e punito. Hanno fatto voi. Solo un marchese fa quelle che a voi non ci dice niente. C'hai ragione, questo è vero, è vero, è vero. Ogni genere di angherie. Siamo sottoposti a tutti i soprusi. Soprusi, angherie, spoliazioni dei diritti dei cittadini. Governatore, mastro giurati,
Dovete comunque essere fieri del vostro operato. Siete stati sempre degli amministratori oculatissimi. È vero, però il tiranno ci ha portati ad una situazione insostenibile. Magari, che facite che sti mandelle che pesano da puccate mortali? Queste non sono mandelle, sono copra miseria. E manca una povertà che sta sotto, così nessuna vede. E pensate che sta stima proprio buona. L'aria fine che sta sto paese, non c'è stata una parte. Arin, stanno impostati come che? Solo Arin. A Urur, a Mondolong. I Urutel, Uculera, madonna cristiana che accide tutti i urni. Quello monsignore dell'Arin, ce n'è venuto qua che tutta la corte celeste. Ce n'è venuto Isse e ci ha portato tutti i seminaristi. Maledetti che i seminaristi pregano tutti i urni. Sarà di pirazione allora che a questi mi buono zadù. Ma quale razione? Quello fatti è che a sto paese ci sta proprio buono. Sta l'aria fine, non ci stanno malattie. Ma ci stanno i davanos. Angherie. Soprusi. Fessazioni. Angherie, soprusi. Fessazioni. Spoliazione dei cittadini. Soprusi. Angherie. Soprusi. Fessazioni. Angherie. Soprusi. Eppure il sisma del 30 luglio 1627 è stato a vero ancora più distruttivo. I papà è venuto un sciogliumato e ancora non mi fa. Madonna mia, appena sento un rumore me ne scappo da casa, tutti i giorni mi scarupo fischè. E questa cosa è ramuta.
da fatta scemo lì. Ma tu vedi come parla? Sì, sì. E se di mutiare, te che sono paura di dare a me. Ma chi ne hai paura? Solo che mi ricordo che tremo tutti i costi, ma tremo. Udata voi, né niente a quelli che stanno facendo i davano. Ah, ci davano. E ma chi sono sti davanti? I davano, se vedo, sono i feudatari di Vasto e Pescara che ci hanno cattato il feudo qua di San Regabriole e Chieri. Oh. A così ci rammenti, i canosci a cui schipa ce ne cittadini, parlavo con tu. Sì, ancora ci sono risultati tu questa. Tante che so per bando. Poi lo sapevo che fa, sanno vecchie d'altro, per sentire che dice un po'. E chi ce la mando? Ci andò a finire. Andò a finire. Ah, ma c'ho tre buche. Ma io, tre buche. E tante che tengo paura di quella là, madonna mia. Ma tu state zitto, che tu si nacca che sei. E tengo paura perché quelli mi pigli e mi meno una faccio tre buche. E ci può sapere chi ha tu tre buche? Madonna mia, non sapevo che ho tre buche, te che si indurregnalo. Ci dici, Sì, il trabocchetto. Oh, sì, sentiva questo, è un'orrenda voragine fatta a forma di cono rovesciato. Madonna, lì, perci. Guarda come parla da fricciola. Oh, ma siete tolti. Avete capito? Vieni forse, quando la baci, sta una magnetta. Che ti fa dritto dritto. Madonna, lì. Quella è una magnetta grossa, grossa. Come quella che ce la uso per fare a savucci ci ha fatta. Stato zitto, che ci c'entra ma la maghetta per fare oggi c'è fagata? Madonna, no, 1700, c'è dritto tutto cosa a meno, cucuta e la ponte e tale. Oh, sì. Statemi a sentire, vero? Che io ne so una più del diavolo. Il trabocchetto serve per terribili esecuzioni capitali. Per mezzo, vero, di un infernale marchingegno dentale. Che tritura il malcapitato di tu. Ma tu pensi che gli ma tu dici un po' lì che chiudi che fai se ne venere madonna questo sale a quel proprio si fa per me il trabocchetto viene usato dal cinico e sprezzante marchese d'Avalos per liquidare avversari è vero e vergini ribelli. Ui, e che sono sti vergini mo? Chi sono e chi sono? Sono le giovani spose che non hanno conosciuto uomo e che si vogliono sottrarre, vero, alle bramosie del marchese. Ma davvero, che bramosie che sono mo? Sono i muli e il tiranno. Il tiranno è il marchese, vivo. E chi ci mette tu popolo sotto i piedi? Chi comanda troppo a sé? Un marchese. Bravo, lui che siete andati già tutta la volta. Allora hai capito, mo' è vero? Sono, vero, le vergini ribelli che si vogliono sottrarre alle bramosie. Ah, mi capito, che mica siamo tanti ignoranti. Ma vi spiegherete, questa parla troppo difficile, non capisci nessuno. Capisci te. So i zii, capri meno, ce ne è quello che è un marchese, avete capito? E se questo ci ribellano che non c'è una fangia quelli piccoli, e me ne faccio tutta la bocca, avete capito? No, hai capito no, hai capito. Ci voglio libero, capito? Però a me, uno che capisce assai, sapete che mi ha detto? Questa è tutta fantasia, dice la rita popola. Quello trabocchetto, sapete a che serve? In un passaggio segreto. Ma quando è un momento opportuno, un marchese ce n'ha da scappare. Sì, può pure essere. No, comunque, può essere pure, vero, un pertuccio utilizzato per il rifornimento di vettovaglie, oppure, vero, per fughe precipitose. Può essere. Vegliatevi, ma che fantasia di popolo! Usa quando è gente sperica, usa quando si rende so sperici, e tu sei un tasfenino. No, io tasfenino tre buche. Hanno fatto apposta di savuci c'è. Voglio, buoni giù pazzei, ma la manda sta quello. Comanda, ne un po', sotto i pesci. Oh, popolo, oh, pannellote degli uvarelli. Sì. Ma
Anna tua, prima o dopo che ho una lorada che non ha tu fai la brutta fine. Tu fai la brutta fine, fai tu. A te, ti è trapasso troppo questo. E ci fanno la dritta dritta. Come era, se vuoi ci ha fatto. State zitta. Tu ti allenghi troppe lame, su di canuscia quelle che sono cattive. Ma vabbè te. Dico se torto, non posso proprio vedere. Ha capito? Visto che cosa torto? Ne stanno facendo pure a te, non può. Ci hanno scugliato io, ci stanno proprio scugliando, ci stanno mangiando. Siamo diventati paccio dei servi della pleba. Ci dice servi della gleba. Come ci dice Adici, a sti vastaioli, non posso proprio vedere. Quelli che stiamo qui, gli è meglio di questo. Il duca Andrea Gonzaga. Chiamano su noi, qui, già fatta per dire come scuraggiarono da sta morte. Ce lo dici, Ducco? Come ce lo dici? Dici Ducca! Eccoci, esatto, che erano per me. E chi è la femmina che ci dice Ducca? Te ragione Lauretti, ci dice Ducca! Uè, a me non mi pare che gli vedi tu. E mo chi è? Gli il marchese o il principe? Uè, quelli che ci fanno un castello. Già aveva venuto un castello, già aveva venuto. Pure il signore uno fanno i debiti e tenne bisogno di soldi. E guarda per me. Giù veniva, stavamo a me. E questo che comanda, ma come ci oggi c'è Giovan Battista, è figlio del principe. Del principe Davalos di Troia. Successore testamentario, vero? 16 giugno 1716. Di Cesare Michelangelo Davalos, è vero, d'Aragona. Sì, dai a mamma, io pure no. Per forza, è nobile. Lo principe, che c'è a pigliare la marrucchina? È uscito nobile pure questo. Ah, pure tu. La contessa di Patara. Ma come ricorda? Ma non è una principessa, però. E chi è? La principessa la fa novella, scusate, ma va a te. Ma non è la principessa del Pisello? No, appunto. La principessa la principessa di Troia? Giusto di questo. Hai capito chi è questo? No! Avanti! Questi sono figli di mamma e tre! State zitto! State zitto! Non avete capito niente! Come non avete capito niente? Come sempre non avete capito niente! Hai capito chi è? E che c'è tutto qua? Parla tu! Giovan Battista era il figlio naturale del principe Cesare Michelangelo d'Avalos. Non ha fatto che la mughiera, vero? E ha fatto che la femmina! E allora io pure muletto! E per diventare l'erede ufficiale, vero? C'è voluta niente poco di meno che la grazia del re! E allora io pure figli di zanca! Fine. Quelli invece di sta zitta zitta buona buona c'è messa a fa pure l'usurpatore, c'è messa a fa con forza ne accide un lecchione. State zitta! Ma questa, ne gli fanno troppo che? A te ti fanno dritte dritte ti fanno. Dai la butta fine che in una faccia io tendo tre buchette e me ne abbascio prima io. Ha capito? Uè, Giovan Battista, principe d'Avalos d'Aragona. Gulette qua di me! Ce ne so, scappè! C'è che ne so che tutto la bevo! Com'è il donè? Uè! Come è? Che c'è scusa troia? Voi c'è scusa di Genoveffa, a figlio di Antonio Mugicone e Marietta Scogna la mandala. Quelle scusate, madonna, sì. Che bella giovane. Una montagna di femmine, voglio. Voglio bella sacce. Non poteva arruare a scusare più troppe bellissime. Quelle l'uomo non ci mannavano, papà Urdico, non ci mannavano. Quella guaglione tanto che serve. Io sa che non ci manneva nessuno perché è troppo bella. Ma troppa bellezza, sì, di chi ci ha sposato?
Ma quelle che ci stanno ancora i femmine serie, mo? Sì, ma lui è 1700. I tempi so che niente. Mo i femmini sono tutte mangipete, ci sono. Ha capito, mo? C'è sposette. Chi c'è? Giovanni senza paura. Non vogliete me che il codice non c'è che sotto? Madonna, un bello giovane purissimo, voglio. Oh, un bello giovane vicino. Voglio pugliare un cavallo stellone. E che sta pazzo riccia? Sì, Dunè, ci ha mai fai l'augurio? E sì, mia. Che mi fai l'augurio a Genova? Ah, figlio di Antonietta. Dogni Mucchicone. E a Spagna la mia. E quelle che hanno detto tante chiacchiere. Ma ha detto tutte chiacchiere, quelle donne che stanno facendo. A me mi ha detto che ha fatto la mopa. Ma che ha fatto la mopa? Ne ha fatta la mopa, ne ha fatta. Quello c'è scusato. Ha capito, ci ha pugliato a Giovanni senza paura. Pugliate me quelle che c'è sotto. Quello codice è così. Dove andate? Anna che no, andiamo a fare la gurina sì. Anna che no. Ma bada te, non parla non volete che parla paese in una maniera se non ti capisci nessuno. Bravo, vieni, vieni, vieni. Anna che no. Ma bada te, non parla non. Comare Marietta! Comare Marietta! Sono di un'età ben vera! Scegli che siamo venuti a fare la curia a zitta, siamo già da sé, scegliete voi! Ma non voglio che quelli mi scegli, sì, eh? Sì, sì, facciamo tutte belle le curie! Come è Marietta? Tanta curia! Genova! Sono madonna che pezzo di fede! Tanta curia! Grazie! Giovani! Tanta! Hai radunato tutti questi gendarmi, a voluto mia della curia genovese e come Maria. Sei tu contento? Grazie a sé. Genova, come so contenta Genova. Madonna, che bella uomo. Madonna, quando si sbaglia. Marietta. Madonna. Madonna, quanta gioia, quanta gioia. Gioia. Gioia, se bacia l'uomo. Ma io sono uno che mette tutto l'usanza in noi. Baciamoci, giù! Madonna mia! Mi raccomando, giù, tratta buona sta figlia. Mi raccomando, ti ne come un fiore in due bucchetti. Sta in cara carne che la tratta buona. Quella a casa mia, fa signore. Sì, ma fa signor Cascarciolo. Madonna. Genova. Madonna, mi puzza vedendo fortuna. Grazie, grazie. Marie, ma dove sto contando per la figlia di oggi? Giù, andò auguri, eh? Evviva le spose! Ci dice viva gli sposi! Oh, sì. Evviva gli sposi! Bacio, bacio! Perché ci usano il bacio, bacio, bacio? No, pulizia non ci facciamo. E facciamo una nuvolta! Facciamo! Non lo chiedi? Il prebrogno! C'è una prebrogna, guarda io! Pure Giovanna c'è una prebrogna! Ma ci sono prebrogna! Ma vedi chi è? Ma tutti a mia donna! Oh, ci stanno i tipi senza chiagni, ci stanno posto senza rinno! Che ragione! Voi, voglio! Acqua c'è da solo rin. Cada uomo ha avuto troppo assai. Bello corno di un marchese. Ma amica Fabrietta. Perché oggi è il giorno più bello della vostra vita. Sì. Oh, sentito. Mi da spanno un rito. Perché no? Ma spanno è come? Sì, la spanno per forza. Su, santo non ce ne vede proprio a me. Spesso già uso, già uso. Ma che nave su ma spanno? A me che me ne frega, ma per una cosa troppo antica vi tamba da morte. Ma come una cosa troppo antica? Che una bella tradizione. Ma dire quante gente passa, ne vedo il sole e dice brava sta zia, donna ha fatto amore con nessuno. E quando faccio? Quando mi sono sposati lì, merito, mi ha avuto a spalle per un materasso. Chi ne frega gente dove deve andare dall'altro? Oh, sapete che ci sta? Ah,
appena veniva da voi, ci siamo a collocare. Madonna, come sta in garrafa? Madonna mia, è proprio un cavallo stagliato. Grazie, grazie, Stitena, tu poco e ci va tutto sta pure, ma che volesse che c'è gente? Sono nati proprio ad educazione. C'è no? E poi ce rispondo, marito sta bene. Madonna, come si scostruì. Ma questi sono giovani moderni, Maria, pure figli mi fanno cucire per tu, bene, lasci stai. Mamma, Van Gogh, faccio un bicchierino, ma... Un bicchierino in giusto. No. Su no. Sui cicci? No. Mi fa stare alle docce bus. L'acqua per femmina e ho vino per vascola. Oh, sì. Va, al mondo a pigliare la bottiglia di vino, va. Giovanni, Giovanni, aspetta prima che vai, voglio farti i miei auguri. Tante felicità, tanti auguri e auguri per tanta prole. Auguri anche a lei, signore. Chi è questa prole qua? Ma come chi è? Sono i figli. Io voglio non capisci niente. Ma ci daranno ci la maschera e pure che ci daranno. Sì. Sono proprio contenta. Sì, una buona guaglione. Tu mi hai tutta la grazie. Auguri Genova, ma auguri Maria. Grazie. Giova, auguri per te, eh? Sì. Bella bella guaglione. Ma vengo da Maria, Petto di guaglione, un pochino di guaglione. Mi hai lasciato che ho cucchino. Madonna, grazie. Questo vino, balle confesi, giovi, ma faccio di un marchio. Questo vino raffinato e sopraffino alla salute di Genoveffa e Giovannino. Bravi! Auguri! Oh, oh! Oh, arrivano gli sgarri! Madonna mia! Gli sgarri! Madonna mia! Voglio, e voi pareva che ne avrebbe una pura qua? Madonna mia, sgarri! Madonna mia! Chi vedo? Vieni gli sgarri, ha seduto qualche altro! Ma che come ci sono venuti, ma perché sono venuti? Vanno solo dei femmine belle. E perché so, mi avevo brutti, E ci vede quelli ora trovare anche io quando la vecchia da sola. Questo, sì. Box ne accido, lo farà butta delinquante, Oh, arrivano! Ma c'è cosa vecchi, vedi? Io sono andato da Marchese, ecco chi vedo. Quelli quattro le zero, le figli di... Grazie, Giovanni, sento odore vero di ius prime noctis! Chi è la sposa Genoveffa? Sai! Non può essere! Perché il marchese sceglie solo le spose più belle del paese! E che volesse dici che sono fume? Sì! Io sono fume! Ma se si guarda da me, per non con la camera sfasciata, dici che fume è ricordo! Ma non c'è come ho già fatto la sgarra del marchese! Oi! Una, un X e palla c'è! Con te faremo i conti, chi è la sposa? Ma vedi come sta per che c'è? So io! Dire il marchese Giovan Battista Davalos ius prima no dis madonna mia dovete seguirci al castello ma ci fa sapere che mi fa castello noi ci siamo sposati ci avendo la cruda gli ordini del marchese non si discutono non si può rompere la tradizione non ci può rompere. Ma vuoi essere un banna a mezz'ora? Sì, io ci voglio venire. Se proferite un'altra parola, vi pentirete a malavante! Ma c'è un po' sapere che mi può castare, eh? Ma vengo pure io! Oh sì, faccio, ci va. Don Giappomini!
C'è può venire, sì. C'è può io. Oh, Castal, vanno soli, fammi la palla. Datele che soci, tu. Giovanni, il marchese nero vuole esercitare lo ius prime noctis. E chi è? Che e chi è, sora mia? E chi è? Che c'ha un cigna primisse e potrà nel tempo. E farà nel secondo mare, dal re. Non ci può essere. Nessuno si può sottrarre al volere del marchese. Mangi ma fate la dama ne. Mamma, faccio tu. Faccio tu, Non è possibile, non si me ne scambio. Madonna mia, madonna mia. Gli ho detto, sei si in peggio di quella là. Nata poca offan, devi da qui. A me c'è se ne va a dire che va a dire. E vitti la sinucessa, e sinucessa. A me n'ha detto fumere, ma vedi chi è meglio c'è so fumere. Ma bene che siete precotenti. Ma te l'hai capito che non ci offendono i poveri. Ho fatto i poveri femmini per bene. Sì. Quando ero giovane io, di troppa bellezza, ho fatto innamorare, ho fatto fare da coccia i poveri e i nobili. Sì. Perché sono come cucina. E che te mucci che daterà? Se dite che si nuccesse, e basta. Se giudico un marchese che ci ha risposto in mano a mano, tagliettiamo a bascio troppo fuori! E tu facciamo 33! O marchese a te, ti fa frigola frigola! Scegli, tritto ragione, sono successo. Faccio scrivere, faccio un primo uomo. E si è contento, ma... Si è contento, marchese, ma... Il marchese vuole solo le spose più belle! Per esercitare lo ius prima notti! Uè, ti hai ritenuto a voto! Sì, mocci, che ci può pure restare! Hai capito? Dite, ma questo marchese vostro, di mogliere, ne tega, ma tu mani mogliere dell'altra! Tacete, donno, sarete portati anche voi al castello! Madonna mia, quella mogliere! Che lo è fa? Seguiteci! Ci voglio venire! Seguiteci! Ci vengo a culo caro! Dovete venire al castello! Gianni, che non ci voglio venire! Gianni, c'è noi! È impossibile sottrarsi al volere del marchese! Seguiteci! Ci voglio venire! Tu state zitto, per amore di Dio! Per amore di Dio che facciamo una brutta figlia! Faccio, figlia mia! Tante una notte sono. No, ti stupo nelle occhie. Sì, non le occhie. No, non guardare niente. Che poto ricordo che tu perdi. Vai, sì. Uè, pure storma c'è una picchietta. Oh, sì, ma non ha saputo nessuno, non ha saputo. A mattina presso che è rimanuto, un marito ha fatto spannare un zolo in bascata di sale. Facete pure voi, sì, sì, no, no. Facete pure voi. Boesso, a mutiare mangi giovanotto, vi ho avvertito, se proferite altra parola, vi sarà tagliata la testa. Non si può rompere la tradizione. Uè, ma non si può rompere, non si può rompere. Ma questo per un panno proprio, mazzarello! Dopo aver portato Genoveffa torneremo a prendere! Pure a me! Com'è? La tradizione vuole sapere pure che me, eh? Non rispondere alle spalle! Zitta! Parla sempre questo, parla! Parla sempre questo! Voi non siete degni del marchese! Strega! Vi metteremo a rogo! Oh, è sturo che molto per chi è? Un po' no! Come quella ci fa San Giuseppe! E a questa me ne vendo un po'! Dai, tutti state fitte! Muovetevi! Ci voglio venire! Muovetevi! Dai, dite che non ci voglio venire! Ci voglio venire da qua, ma! Ehi, che è il cingolo, che è? Giovanni! Giovanni!
Maria fa figli il figlio e cosca i figli a lei. Chi sa chi fa figli a lei? E chi va a fare ora? Chi va a fare? A genio! Fasti facce d'azione, ma come la trippa te? È pure gravante, sacci come c'è? Oh, papà, mette scattando il cellulone da terra. Oh, azzi, che cacchione di questo cellulone in gaffa. Ma tante sì. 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 Tu pozza l'accina, l'ucurno di un marchese di un cazzo. Ciò che ho pigliato a bucchiare, mamma mia. Oh, sì. Ma la parte scingana la prima notte. Ha ragione Giovanni! Ha ragione! Questo è vero, è un oltraggio che andrebbe lavato col sangue! Oh, sì. E me, che fece? Ha portato solo una notte corpo! Madonna mia! Non è vero! Questo è vero, è un oltraggio! È un oltraggio che andrebbe lavato col sangue ed è un tarlo che lo roderà per tutta la vita! E la finisce qua! Bravo! Ti la scuffetta che ancora non c'è! Bravo Giovanni! Faccio vedere come ne si è che non si c'è l'ora. Chi se ne llevo? Mi presentava là che una bella scuffetta. Mi presentava che una scuffetta bella nascosta sotto un mandale e diceva: Marchesa, tu ti vuoi ingegnare tutte le zite degli altri? La mia zita me la ingegno solo io. Poi, all'essa crisi che c'aveva scuffetta. Pa, Marchesa! Sei esperita! Ha cucito in ginnicchio a nessuna! Ha venuto da su me! Ha cucito qua! Tutti la vostra notte, i paroli dice a cucito! Non vuoi capire che quello è malamente, vedono un po' da... Ehi, so giù un malamente di isso, so! Ti facessi in un mazzo tanto! E cagatevi sotto tutto quanto da paura. E così qui le fa sempre un come da sì. E ce l'hanno da sé, tutto quanto ci stanno sì, dimmi. Ma uè, ma come parla facile tu? Chi ha il potere lo esercita come vuole. Allora tu hai ragione, Marchesa, hai ragione. Oh, e non tengo ragione, Marchesa. Ma perché? Ma solo far capire che sotto stima e sotto ammazzare. Ma si da questo che cazzo dici? Trattate come basti da quello trappone là. C'è marrabbellè, come c'è marrabbellè? Hai ragione. Oh, senti, Giovanni. Hai ragione. Ah, ma fai che cosa? C'è solo rabbellè qua. Che può fare? Quello è un arrogante, è un despota. Sì. Ma che buffa, ma che fa? Usa la cica, usa la cica. Faccio vedere che l'uomo ne si. Cena? Marietta, ma come va? A curare sta mazzinobla, mi sono andata a farla pure in politica. Ma che se cavo, ma questa camerieva è indigena o ve la siete portata da vasto? Oh, sì. Io indiena, non sono indiena, mi sono serrere la settima generazione. La famiglia mia era la prima di Sarra Capriola. Madonna, quanta duchette te ne vanno! Poi fatti sono niute, mele, me ne fatta la fattura. Ma quante guai tu hai subito? Quanta dolore per la figlia Genoveffa e sono ridotta a far sera acquisto. È molto efficiente, tutte le donne qui sono molto efficienti, mie care. Marchese, anche la sera? Soprattutto la sera. Ah, Marchese, birichino, birichino. Marietta, la principessa è ancora nelle sue stanze. Conducetela per la cena. Dacci che è fannata. Parliamo l'est. Pulite tutti i trocci di questo.
ogni tanto. Non sapevo sta proprio zitto. Me, a duchessa, a baronessa e principessa. Ma qui sono tutte femmine. Tu fatto, c'è pure frega. Questo non è un castello, è diventato un bordello. Viene tutta fria qua. Ma quando sono truzzolose, cadete sempre i tiri di panna dalla casa. Ti ho detto di condurre la principessa. Caterina, Evelina. Chi è? Che ti ha pigliato la principessa Angelicata che pare che non ci vuole, va. Non so se ci vede la principessa della Papa Novella. Quella è una dei miei fratelli. Mori a me vedere se ci vuole venire. Mori a me vedere, mori a me vedere. Mori a me vedere. Stenga una fama che non ci vede, stenga strutto. Marchese, ma lei approfitta troppo dello use prima e no. Lo so, sono un po' stanco. Sti marrucchini ci sposano tutti i giorni. E certe volte non mi andrebbe, ma mie care, non mi posso sottrarre a esercitare il rito dello ius prime noctis. Giusto, giusto. Ma che fatica, che fatica. Poi io credo, qui si vede lo scuppone. Ho ragione. Oh, principessa. Oh, principessa. Nelle mie terre di Lucania mi sentivo un po' debole. Non sempre il tempo la beltà cancella. Ah, l'amor, l'amor. Ma qui mi sto ripigliando. Sarà il marchese. Il marchese Giovan Battista mio. Da quando siamo ospiti nel suo ameno feudo, non facciamo altro che mangiare. E bevo come bevo. Qui c'è un'ovia così fina che ti mette un appetito. È vero, io sono in dieta, ma ci sono troppe cose buone qui in questo castello. È vero, troppe. Ci viene sempre l'appetito, sai. Oh, la principessa che fa? Si sta sedendo? Che cosa volete bagnare? Oh. E cosa offre di buono il convento? Ah, vuoi dire mangiare un mangio stasera? Niente. Che buono, come sta per funzionare? Non ci maspera niente. Benedetta figliuola, ma non lo sai che cosa passa il convento? È solamente un'espressione, come per dire. Cosa passa di buono la cucina del castello? Mercondino di nondello. Ma cosa c'è di buono? Che cosa si mangia? Cosa si mangia? Oggi metterò anch'io qualcosa sotto i denti. Facessero un sciocalasso che era la Sadichella. Tutto quello che volete, John. Ah, c'è tutto? C'è una papera selvaggia. Madonna mia, Marchese, solo una? No, tre o quattro. Meno male, meno male. Questa la rimessa va bene da distanza su lei. Mamma mia, è solo anatre? Stanno i quagli. Qui c'è il luce piccolo e c'è il luce grosso. Marchese, c'è il cervo e il capriolo. Solo cacciagione? C'è tutto quello che volete. Brava, no, brava Marchese. C'è sta pure un pesce? Ah. I cefri sono tante le uffe. Sono frisco. Buone puttane il feudo dell'esila. Oggi Beriano e Ripalta forse. Ah, bene, sì. Poi c'è sta pure un pesce fiuto. Cos'è? E a noi, a lui. Cos'è, scusi, il pesce? Beh, il pesce fiuto è una brodaglia di cipolle e uova con il pane tosto che si mette sopra, si annolla e si bagna. Marchese! È uscito anche quello! No. Le anguille ci sono? Beh, le anguille si vanno più tardi dove te. A Natale ci stanno in quelle fonde facendo gli ustuli. Ma... cameriera, nemmeno surgelate ci sono le anguille. 700 non c'è. Oh sì, vero. E cava di lucina locale, cosa avete? Eh? Teniamo il cacio e uovo.
Buono. Sono le sparne. Ma che è? Ma cosa sono le sparne? Mi care, sono gli asparagi di bosco. Poi c'è l'angandarata. Cos'è l'angandarata, Marchese? Principessa, pezzi meno nobili di maiale conservati sotto sale. Meno nobili no, Marchese, no, no. Allora l'angandarata non la mangio nemmeno io. Io il sale, la pressione, si potrebbe alzare e poi, Marchese, potrei non digerirla. Non voglio qualche altra cosa, non questa. Quella dei giri si puri breta. Allora, io avrei deciso, sono sempre a dieta, Marchese, mangio poco. Allora un brodino e cameriera una filata di merluzzo. Senza sale? Senza sale. Ci sta anche la scapeccia e la pappanella. Io prendo il cacio e uovo con le sparne. Io vorrei assaggiare un poco di scapeccia. Perché da noi nell'Alta Italica non la fanno. Per me, come antipasto, tre ovetti freschi. Battute? E poi mi porti due quaglie. L'ovetto si sposa bene con l'uccelletto, Marchese. Principessa! E poi l'aria di Serra Capriola. Mi mette ogni tipo di appetito! Marchese! Principessa, anche a me, vero? Sì, anche a me molto proprio. Tanto. Io sono molto indecisa. Voglio purtro poco di tutto. Bravo, ma c'è già tutto quello che c'è. Mita, tavola e poi svegli. Finalmente. E poi ci fa sprechire. E qua roba che ci è, anziché che quella che ci manca. Tinte le grida. Allora? Come faccio a ordinare? Mi faccio mazzo tanto. Vogliamo accomodare. Ma mi vedere che bella scurta che sta, Marico. Che tenebre, settecentesche. Marchese, vi siete proprio comperato un vicolo a meno feudo. Sì, qui me la spasso. È un feudo un po' monotono per la verità. Dove non succede mai niente di eclatante, ma io a dire il vero ci sto bene. Sì, ci sto bene. Ci sarei bene anch'io. Oh, che bello. Si vede la notte dalla finestra. Sì, bene. Bene. Che tenebre settecentesche. Sì, è vero. È splendido. Che bello. Marchese, cominciamo a sederci, che dici? Ci sediamo. Credo che sia quasi pronto. Bene, grazie. Va bene. Grazie. Principessa. Cameriere. Principessa. Aspettate, che c'è di fronte. Veloce. Noi siamo veloci qua. I suoi servi sono un po' volgari. Ma sono veloci. Sì, fanno... Sushi, van da comodi. Sedermi, Marchese, sì, grazie. Si è comodi. La scapeccia, guardi, baronessa. Che buono. La scapeccia. Mi dica. Ma la gente qui è tranquilla? Tranquillissima, principessa. Rivolte, subugli? Ma che rivolte, subugli? Io qui faccio il tiranno, spadroneggio e nessuno si lamenta. Marchese, e per quanto riguarda lo ius prime nostre? Marchese. E che problema ci deve essere? Le più belle spose fanno a gara per farmelo esercitare. Duettemi, sciolane come in guinda. Che espressione pittoresca! Sì. Quanto rende l'idea! Principessa. E poi, mie care, sì. I suoi
sudditi mi portano ogni ben di Dio, olio, farina, mi adorano. Benissimo, allora il suo feudo è proprio uno di quelli buoni, marchese. Io invece, principessa, mi hanno assegnato la contea della Bufalara, marchese. Mamma mia, è uno sconcordio proprio, non c'è niente. Niente, niente. Baronessa, niente, soltanto voliveti, boschi e bufale. Comunque anch'io nella mia torre indipendente non ci voglio sta più. Come mai? Mi hanno pazzicato tutti i ciambelli. Grazie. Per vivere la bevita, io a Vasto mi trovo veramente bene. Sì. Solamente sento tanto la nostalgia della mia Padania. Per favore. Basta. Ci sono solo pesciaiuoli. Che roba. Duchessa, mi passa ancora degli ovetti? Principessa, mangi poco, principessa. Ne ho mangiati degli altri stamattina, mi faranno male, contessa? No. Penso di sì. Mamma diceva, tre ovetti al mattino, tre ovetti alla sera, cinguetta la copinera. Principessa. Facciamo un brindisi? Un brindisi. Cin marchese. Alla santé. Questa mangia la scapece, non vuole cacio uova. L'ho preso io il cacio uova. Buono, ottimo. Grande appetito. Ho tanto appetito. Le farà male la pressione, il sale. Sì, mi piace bere, Marchese. Un altro brindisi. Contessa, dica. Lei conosce le mie pene. Marchese. Pene d'amor perdute. Marchese. Mamma. Ecco mamma. Che diceva? Era mamma. Bella mamma. Era bella. E che diceva? E papà? Papà anche l'amava diceva. Molto. Sì. Mamma diceva, non andrai mai sposa senza una dote dignitosa. È vero. Poi diceva mamma, figliola mia, diletta, copriti il viso con la veletta. Giusto. Aveva ragione, e papà mamma. Anche mi amava tanto, diceva. Che diceva papà? Figliozza, sei brutta come una cozza. Aveva ragione papà. Infatti. È buono, Marchese. Ottimo, Marchese. Ottima la cucina. Il suo castello si mangia proprio bene. Complimenti. Le mie saranno un po' volgari, ma sono... efficiente. Sì. Complimenti. Che meraviglia. Facciamo un altro brindisi, sì. Principessa. Sì. Ancora un brindisi. Sì, cara. Sì, mon amour. Marchese, ancora un brindisi. Prego. Con piacere. Col vino novello, cinguetta il fringuello. Marchese. Col vino di botte, cinguetta tutta la notte, cin cin. Come ho gozzovigliato bene. Marchese. Mi trattano bene le mie cameriere. Sì, si mangia benissimo. Avrò mangiato un'anetra intera, chissà se arriva al giurì. Infatti. Non posso più mangiare, cara, mi sento scoppiare. Ho la paratura satolla, completamente satolla. Troppe uova, principessa. L'aria di Serra Capriola mi mette ogni tipo di appetito, l'ho già detto. Che fa un marchese in bacia a funesta? Uè, dove è andato? Avete visto? Piglierà l'aria fresca. Sì, prende un po' d'aria fresca. Prende l'aria fresca. Sì. Aspettile. Cos'è quell'ombra sul campanile della chiesa? Un'ombra. Cherie, è il vino. È il vino. Siete un po' al piccio. Avrò bevuto qualche
bicchiere di troppo e, come si dice da voi, vede tutto pappaluscio. E se non ci fosse questa splendida luna, non si vedrebbe niente. È vero. E allora ti lasci un po' andare, Marchese, la prego, chérie. Ma in questo borgo nessuno va a passeggio. No. Qui mi sembra che non ci sia neanche la morta chiara. No. E come alla Bufalara, dove abito io, non si vede proprio niente, proprio nulla. Che bella serata, che bella stellata. Bellissima. Mi care, tutte le sere dopo il banchetto mi piace godermi il chiarore lunare dalla finestra del mio maniero. Che tenebre settecentesche. Guardie, correte, guardie! Hanno sparato! Marchese, Marchese! Hanno sparato, vero, gente! Ma che ti sotto fa paura! Marchese! Marchese! Vediamo dov'è! E meno male che va un feudo dove non succedeva mai niente! Guardie, correte! Guardie! Mamma mia, Marchese! Ma vi sentite bene, Marchese? Marchese! Chiamo, non vi è piaciuto? No, no, era buona, era buona. Hanno attentato alla vita del marchese Giovan Battista d'Avalos da Vagona. Marchese! Mamma mia! Mi si è smossa tutta la nervatura. Mamma. Chiamate le guardie, Marchese! Sono arrivate! Non avete sentito un improvviso sordo? Crepitio, che pezzaccio di svegli. La montagna! Misuratevi le orecchie, devo! Non scuppettate, ma non sparate, non e quelli non sentono niente! Ma non lo so anche, madonna! No, dove, Marchese? Dove? A nessuna parte non mi colpito! Marchese! Adio, siete felici! Da nessuna parte non mi hanno colpito! Felicitazioni, complimenti! Madonna mia, mi hai vista la morte con l'occhio, madonna! Ma accomodatevi, madonna. Marchese! Accomodatevi! Ho visto un'ombra sul campanile della chiesa! Un'ombra! Correte e prendetelo! Sì, prendetelo! Si è appostato per colpirmi, prendetelo! Sì. Lo prendiamo noi! Sì, sì! Quel farabutto! Bravo! Ecco il figlio! Marchese, ma siete ferito, Marchese, guardate bene! No! Oh, mamma mia! Come che sotto fa paura! Meno male che non mi hanno cotto a me, voglio! Sì! Marchese, io penso che me ne vado! Alla Bufalara non c'è niente, ma almeno non sparano. Fatemi preparare la carrozza, per piacere, cameriera. Subito, me ne la voglio andare. La carrozza è pronta. Me ne voglio andare, allora. Me ne voglio andare. Vi devo salutare, ma Marchese, com'è? Ancora. Io sono così spaventata. Male. Arrivederci. Arrivederci. Principessa, baronessa, sono confusa, è meglio che vado via. Se volete venirmi a trovare alla Bufalara, Marchese, quando volete vi ospito. Io qui non vengo più, sparano troppo. Con calma, devo sistemare prima questa faccenda. Bravo, Marchese. Sia crudele, Marchese, arrivederci. Senz'altro. Hanno attentato, hanno osato. Attentare alla vita del nostro Marchese Giovan Battista. Lo so io chi è stato. Ma chi è stato? È stato il marito di Genoveffa. Genoveffa. Gliela faccio pagare io. Bravo! Prendetelo e tagliateli la mano e portatelo al mio cospetto! Punizione Bravo. Sarà ancora più severa! È incredibile! È assurdo! Brava, accentare alla vita di un marchese! E che marchese! Che marchese! Ti faccio una cinta, sti marocchini! Oh. Ma da oggi sarò ancora più crudele! Bravo! Gliela farò pagare io a questi plebei! Giusto! Di Serra Capriola! Giuro, gliela farò pagare! Sì, da me scanni! Così si imparano! Ma vedi un poco se non marchetti nel libro da affacciarci! Oh, wow, una su castello sì! Ma... L'abbiamo preso! Bravi! Eccolo là! Si era nascosto nella cappella e sta gravando di Santa Maria! Meno male che l'avete preso! Sì, principe! Eccolo! Te pozza Nacid! Tu ma va a sparare a me, non scemo come te, ma va a sparare a me! Gli avete tagliato la mano! No! Forse per me? E
che aspetta? Gli toglierei anche i piedi. Prima me e poi quelli. Sì. Forza. Andato. Presto. Inaudito. Inaudito. È vero. Che vergogna. Inaudito. Inaudito, non ci posso credere. Dolce musica, sì, è un piacere. Sentire queste urla mi riempie di gioia. Aspetta, se no tu lo chiamo un rogo. Giustizia e pace. Inaudito. Non ci posso credere. Devo attentare alla mia vita. Una vita così nobile. È vero. È incredibile. Deve essere crudele. Plebei. Ma come avete fatto subito? Che avete chiamato un chianghevo per caso? Ma quello chianghe! Treve certo c'è l'uno! Bene, bene! Vigliacco! Farabutto! Vada, principessa! Vigliacco! Farabutto! Avete osato attentare alla vita di un marchese! E che marchese! Figlio di... Nonnaccia! Ma volevo sparare! Ma sparate, ma non mi accodo perché sei uno scemo! Ha osato puntare sul tuo blasonato bersaglio, Sherry! Sì! Ne parli, strunza! Uè, a te chi t'ambarete di sparare così? Ma la vedo con la mano! Che ce ne importa? Madonna, mi ero appiccicato, ma... Ignorante, non lo sai che nel 1700 la chirurgia non ancora impavato a vi attaccare gli aorti? Che puccato! Madonna, come lo la mano! Se tengo piacere così, t'ambare! Sì, pure io! È permessa, eh! Chi è questa? Chi l'ha fatta passare? Tu sei quella che dà l'angelo! Fumera! Astre! Uè! Io non sono né fumare né strega! Sono d'un'etica che avvicina la puzza di saietta! Avete capito? Le popolane, principessa! Marchese! Le popolane! Marchese! Le popolane hanno libero accesso al castello? È una vergogna! Ti vergogni! Ti vergogni! Usapeva che eravamo in peggio! E siamo venuti qui per la di! Banda in gargano, ma sistemiamo qui e poi pensiamo a te! Giova! Ah, lo conosci! Che te ne fate, Giova? Conosci! Madonna mia! Ciao, mi stuccata, amore! Madonna mia! Così ci sto a me nel nucleo, proprio a me ne dritto. Ma si incappano mucci che a me ne reti gridi, quello povero che tiene come se ne resca. No, ci rasca, meglio, mo. No, senza me ne quello ci poresca. E ma questo qua è una goccia. No, a goccia non. Ma non te ne tu go. Merita questa punizione. Ma vedi, non poteva attendare alla vita del marchese. Ma voi proprio non tenete un coro! No. Non tenete un coro, un fegato e pure una tacoscia! Uè, io voglio parlare con l'eccellenza illustre e illustrata del marchese! Eccolo qua! A bene come parlo, Marrocco! Marchese, senti, perdona sto povero giovane! Vedi come gli è raggiunto! Merita! Se te tagliassene a me né te, se tu l'esse pure a te! E così dolen al povero cristiano! Di che ti impicci? Ma guarda. Lo sai chi ha tentato di spararmi? No. Quelli te voleva sparare a te. Ma no. No, quelli voleva sparare i cell. Sì. I guagli. Sì. Giovane cacciatore. Sì. Dove è giù? Ma che ti fai? I cell e i guagli ci vanno sparando di notte. Vanno da sparare. Ma lo sapevi che questo qua voleva fare bello? Lo sapevi? Marrocca, taci. Ma no! Come ti chiami? Questi è un figlio! Lo voglio sapere da lui! Non interrompa il marchese! Ce l'ha la lingua! Gli ho fatto tagliare solo la mano! Ha fatto un torto con la mano e ha pagato! Ma mi dà questo! Bene! Fa tanta torta tu! Eh? Che ti ingegni tutti i fitti prima notte!
E allora te che te avessi una taglia? Dillo! No! Avanti! No! Dillo! Che te avessi una taglia? Dimmi un me che non me ne abbrivogna! Dì, dì, avanti! Che te avessi una taglia? Guardi, fate tacere! A questa marrocca! Ma tu da qui storia? Senta? Dimmi, dimmi. Come si permette di fare certe allusioni? Marrocca. Lei è una vile plebea! Marrocca, bene. Taci! Uè! Che me ne stupo le mocca! Non me ne matita! Io ne tengo paura, avete capito, no? Ma anche questo non dà paura, boss! Ne tengo paura, capito? Lo sai perché non ha paura? Perché c'è? Anche per questo, ma perché non ha ancora capito che io sono feroce e crudele. Bravo! E pozzi innanzi a cuci per tre ore! Sì, ma va a te! Ha capito, ma non si può credere tardatario! Uè, ritardatario ci sei tu! Ha capito? Ha uno sgarro nel marchese, ma è ritardato! Perché questo magnuro? Ah, mi sta chiagna! Marchese, ma attendi un po'. Ti pare giusto che tutto si usa a culo che Genova sta per te l'ellami? Certamente. Ma certamente è un suo diritto. È vero. Pieno di... Ma che è successo? Dimmi a me che è successo? Genova fa Barcellona. E io partiamo. Tu giù. E io parto a Pagenzi. Ma morreggio un amico. Quello che fatto è fatto. Mettiamo uno scoglio sul passato. Però, a sto povero sbravesetto facci tu gli... Sta già sta struppiata, non sta faccia manere, Marchè. Perdono, Marchè, perdono. Io non mi so manco quello che c'è che la fa a me. Oh, sì. Marchè, facite me la fa a aprire. Facite la fa a aprire. Uè, che buco da solo tu. Marchè, fa a manco. Ma che priezze, priezze. E poi, quello che ne tanto, volete sapere un fatto? Dillo te. Ha perso l'onore. Che cosa ha perso? Mugliere nemmeno come l'ho fatta mamma. Oh. Io mi scelgo le vergini più belle, ma pure mi busco certe imbrusature, certe gol. Uè, Genoafami, lieve come l'Immacolata Concezione, lieve. Ha capito? Non era neanche pura, principessa. Non era neanche un fiore da cogliere. Che dici? Questo va con di fiori. Ma tu che ne sai? Va con di fiori, ma quello fiore da cogliere, va con di fiori. Usacce gli! Quelli come ha fatta mamma. Io usaccio, che gli facciava neve. I ricoglici del quando i mammi scoffolano. Avete capito? E Genoa ha avuto un dolore gorto. E hai aspettato gli, e buttati gli. Lieve come l'immacolata gli. Tu di chi cangevi? Te lo dico io. Ma sin da qui. Tu marchese dici che angieva, angieva. State zitti, marracola. Sin da qui stava. C'è la vacca a me, vergine e martire. Ma quale vergine e martire? Io ho una certa esperienza. E so distinguere. Sì? Ti assicuro che era così. Ah, per questo non lo spanno in zona. No. Dice tutto che io avevo serio, ne ho fatta amore con nessuno. Hai capito? Madonna, questa è la tua. Madonna, come madonna, madonna. No, non ci va. Mamma Luco, Giovantone, ma tu non sai niente delle donne. Ma perché non sei mai stato con la tua fidanzata? Uè, Tengel. Un 1700. Già fanno sti cose prima di sposare. E già fanno sti cose anche chi bucchiere da là. Ha capito? È il suo diritto, mia cara. Lo sai? Ma chi ha messo sta legge? Esiste. Ha messo voi? Esiste. Eh? Tu fai sti malazione perché sei un porco, sì. Ha capito? E metto pure i calunni ai figli che erano innocenti. Perché te? Mi ha dato del porco? Ha avuto l'ardire questa plebea villana di chiamarsi porco marchese? Arrestate marchese! Questa pazza! Arrestatela! E gettatela nel trabocchetto, sbrigatevi! Sì. Uè, state zitto, trabuscione e rabuscello! A me! Maialo! Marchese! Oh, marchese si dice maialo? State zitto! Oh, madonna! Perché che vuoi se dite che cosa pure tu? E ma tu dica! Scrofa! Ah! Ah! Ah!
critica? Quella mala parola. Uè, tu critica da tante critiche tante, che ti? Ti ammigli tu? No, io sono baronessa. Ah, allora uè, ti dice pure tu. Che c'è? E mo tu dica pure a te. Se che reopa. Oh! Da questo, e lo doveva dire solamente a me. Certo! Ma lo sai che avere compagna al duol scema la pena? Arrestatela! Arrestatela! Sì. Uè! Che la povera Genoveffa mi, per ciocule che te, ha avuto a fare un stomma! Ha avuto a fare! Con le carce che non trappone gravando! Ma per voglio d'arrabuscetta! E che da un marchese tu... Ma mamma scelta, va! Va, va, tin, che mina! Va, tin, va! A me! Gettatela nel trabocchetto! Sì, gettatela! Va, tin, a me mi avete gettato un trabocchetto! A te! Te l'ha detto? Te l'ha detto la fa? Prendetela! Prendetela! Nel trabocchetto! Ma mi avete gettato! Gettatela! Ma stai candete qua, per mo, e poi dopo ce ne va, volete per lì, mazza, dopo ce ne va lì. Buttatelo nel suo bocchetto. Vedete subito che mi ti ha parlato di cose. Questa donna ha avuto l'ardire di coprirmi di insulti. Ha ragione. Mi sento male. Povero Marchese, Marchese nostro, sedete, sedete Marchese. Gesù, Gesù, che hanno avuto a sentire i nostri, di tutto male parola. Pensi, Marchese ci ha chiamato Squofe, Squofe ci ha chiamato. Mi sento male. Anch'io. Mi vorrei pure lei. Duchessa, baronessa, Marchese. Tacete! Tacete! Taccia! Davanti a una principessa! Taccia! Mio padre diceva mai mostrare debolezza, altrimenti il popolo fa priezza! È vero, papà, sì. Aveva ragione! Mamma, invece... Che diceva mamma? Duchessa, quando parla una principessa taccia. Perdon, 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 perdon. E mamma, Marquis mon chéri, il mi dice mai parlare con creanza dinanzi alla plebe che mostra baldanza. Nessuno mi aveva mai detto in faccia queste parole. Oh, rabuscione, oh, rabbusciato, oh, maiale. Nessuno ci aveva detto quelle male parole. Ci sta sempre prima volta. Ma invece non è stata puttana ieri. Inaudito. Mi sento male. Ma sento tanto male io. Ma non lo so. Perché aiutato, perché? Piscolo sangue a tutta vita. E che me ne frega a me? È giusto, è vero. Tengo tanta cazzo di pensieri di me, posso mai pensare di... E tu sei il signorotto, ti tiene le soldi, e poi fumando allora. Di paese, che pensieri di? E che ne sai tu? E tu sei barracca di pensieri? Quella è barracca di pensieri. Non utili i pensieri di castello. Ho tanti nemici potenti, e da loro mi devo difendere. Le guarnigioni si sono assottigliate. Ce ne vanno tutto quanto a Germania. E gli sgarri a di sotto di noi, non ci vuole venire più nessuno. Un terremoto del 1731. Ah. Ha scatrastato mezzo castello. Che ha combinato. Un fossato sta pieno di mattone e di pince. La sala del trono, si deve tutta biancheggiare. La torre si è scuffolata e ce la richiede da sotto. Che ne sai tu i pensieri che so io? Che ne sai? È vero, tu non puoi sapere quanti stucchiati occorrono per ristrutturare un castello. Non hai idea di quanti...
quanti soldi sono necessari. E tu, dove ti muovi? In un capanno? No, in un bascitello. E il bascio non basta ne pensare. Che non sai? E perché questi spiriti che non fanno una cicca di sigarette? La mia servitù è molto più efficiente. E anche le mie guardie, Marchese. Anche le mie chiami, Marchese? Io non lo so. Io non lo so. Marchese! Eccolo. A quella marrocca ma soltanto il tanto della bocchetta. Ora mettiamo un numero marchio in genere. E che ci voleva zingare? Ma siete proprio carboniere! Sapito leggere o scrivere? Vai a sempre spiegare tutte cose, cucciapparare, ma è possibile? Non sapete mai prendere un'iniziativa, mi fate schifo! Sì, ne sdurrupeta, facci che attività dritto, pezzetta! Basta che saluate da innanzi! Cacete? Marchese, mon amour, mi deludete! Siete troppo tenero! Con tutti! Del popolo la viltà! Reprimi con crudeltà. Chi siete? Alzatevi. Cosa dice? Ma fa male. Cosa? Ma fa male. Le fa male? Sì. Cosa le fa male? Un piccolo braccio? Sì. Le duole un piccolo braccio? Ma non come si... Plebeo? Sì. E pensi a un piccolo braccio che ti duole? Sì, e non pensi al grande cuore nobile che duole? No. Vergogna, pudorato! Vai via! Marchese! Fatelo buttare nel trabocchetto e fatelo fare a pezzettini! Marchese, ma piccoli! La vista del sangue mi può addolorare! È un'indecenza inaudita! Mi ritiro nelle mie stanze! Chiami i miei servi. Bravo. Cameriera. Arrivederci, principessa. Se volesse scanna chi viene mi. Ma vede che urnate. Vede che urnate. Ma sparano. Ma venne arragapando un castello mio. Ma avuta di tutto lì parole. Quella marrucchi. Sì. Trabusciato. Sì. Trabusciato. Sì. Maiale. È sciuto che maiale. Che triste giorno, marcirà nell'orrendo baratro quella marrocca! Bravo, signor Marchese! Se l'è meritato, benvenuto a bordo. E si salga! Oh, e non posso mancare anche te? Affannate in ghia, te! Ma come comodo! Ma non, perché? Ma facci da punto di portare! Oh! E capi, chiede per un infermiere! Ma vedi un poco quanta confidenza si prende! Ma... Che te? I punture ci faccio solo i zid e poi cremò un 1700 in gestevo voltarenne. Comunque torniamo a noi, vile tentatore. Come ti chiami? Male, come fa male? Io ho chiesto come ti chiami? Vediamo Giovanni. E come ti dici? Come ti dici? Senza paura, Giovanni, senza paura. E per questo non ha avuto paura a spararmi, eh? E a parte, mi dice, magari c'è cagasotto. E a parte, da fare pigliare. Dava cagasotto il solo pensiero di sparare uno come me. Un blasonato. Marche, perdono, Marche. Non faccio più. Come non faccio, non faccio. Tu non arriva manca pensiero. Tu mi vai a sparare a me. Tu mi vai a sparare a me. Assassino. Teneva la scopetta che ancora ingegnere e voleva essere funzionario. E si fanno queste prove con un marchese. Ma guarda un po'. E a mugliare non hai potuto ingegnare, volevo ingegnare da qui. Tu hai un bosco qui vicino, vero? Sì. Ma non è l'albero castano. Ebbene, ti sceglierai il più robusto e ondeggerai al vento della valle. Bravo. Qui là di due, perché ancora venne? Quanto tempo ci vuoi mettere la marrucchina in due? Perché? Non ti sottrarrò alla mia cattiveria! Gli sgherri perché non tornano? Non lo so, ma... E gli altri cosa fanno? Ma non lo so, li chiami! Guardie! Mi lasciate solo!
Quella ha detto ancora la vera. È successo che cosa? Ma non lo so. Lo sappiamo, ma... E voi tu che faceva? Stava a miuga. Ah! A comunque la palla! Mi fate palla? Vedi che coccia di scema! A questi ti aiutate ancora! A badate che me ne pure avuto tra bocchetta! Grave! Questo scolo sangue è tutta lì! Pure Zetu! Ma a me mi fa schifo! Ma mi avevo avuto sto! Non mi facciano morire, Marche, perdono! Fino poco la compassione! Non posso avere sentimenti di compassione! Bravo. Io, che sono il più crudele del mondo, ondeggerai al vento della valle col chiappo al collo per 3 giorni, fino a quando le tue carni non puzzeranno. Questo puzza pure io, ma curammaci da mo'. E vide se revenne, e vide se revenne. Ma non tornano. Gianroberto! Gianronicola! Gianroberto! Gianronicola! Nessuno lui. Ah no? Questa finestra sarà murata. Non ci dovrà essere più tracce del mio attentato. Ha ragione. E a Tergo edificheremo una cappella. Ho ricevuto una grazia. Ma pure a me la grazia. La grazia! Io dovrei graziare il mio attentatore. Sarai messo alla forca. Se volesse scannachimare me. No. Lo sangue mi fa schifo. Pulite quest'uomo! Questo scolo sangue è tuttavia sbrigatevi, pulitelo! Il luogo dove si consumerà il macabro rituale si chiamerà Ovale da Fork. Bravo! Chiunque vi passerà dovrà ricordarsi del mio attentato! Sì, Marchese! E dovrà essere monito a reazioni progressiste, malone, come imparano tutti questi plebei. Malone come la mano. Amen, adesso, dove è stato lui? Oh, sei intelligente, ma come ti fai tu le amene? Siamo andati più. Ma un modo sanguinato. Fate presto, prima che muoia dissanguato. Un vale da forca ti aspetta. Appendetelo ancora vivo. E spettacolo per tutti! Ah, ma che vengo pure io, voi vedete per come far cazzino! Andate! Tutti devono godere! Sì, baronessa, andiamo a farci questa passeggiata e a goderci questo spettacolo! Andiamo! Marchese! Andate! Sono feroce! Sono cattivo! Sono malamandassà! Il mio nome diventerà sinonimo di terrore. Andate, buona forca Giovanni. Ma chi cazzo mi ha fatto fa me? Ce l'ho a fammi? Ne ho manco come ha fatto la mamma. Soccola! Madonna come fa? Madonna! Vai alla forca! Vai alla forca Giovanni senza paura. Da forza e n'accide. Ha paura come ha fatto per me. Ma da oggi sarò ancora più feroce. Se qualcuno mi fanno incazzare, e non dice, la vita dice, oggi è un marchese tu vasto, e quelli ci cagano sotto pa paura. Sbattiti bene, che è ferito teatro. Siete pensato che ancora ci finisce niente qua. Chi è quelli che ci cacca sotto papà? Ancora tu. Dove sono i miei sbirri? Non ti hanno gettato nell'orrendo marchingegno? E dove non sta? Dove, vedimi se c'è zicca, vedimi un poco. Non ti hanno gettato nel trabocchetto. Ehi, ma facevi gettando un trabocchetto? Da di frum l'uno che fa l'offo da quello. Quello diceva, bussato. No, bussato. Ma non. Chi è bussato a quella femmina l'ultima volta? Bussato, che ha bussato io, mamma mia, tu. Ma so chiedete come una diavola. E hai bussato tutte e due. E so io che finì come di ruggilette tutte a buchetto. Ha capito?
Inaudito! E gli altri sbirri dove sono? E che cazzo ne sa ci? Là qui! Guardi! Servi! Correte! Marché? Tu risalga a Bobby! Uè! Come al Marietta! Ma tu, la a guardi tu! Ah, ci riste che e che fai da quest'unzo? Faccia servo! Ah! E te trovo buona! Faccio un mazzo d'ande, mi maltratto pure! Però io sarà che tu fai a questa roba! Ah, per quello che hai fatto! Aspetta un po'! Perché mi ha trattata come da me? Chiama le guardie! Chiama gli altri servi! Ma qua non ci sta nessuno, la principessa dorme! E chi dorme? Non prende il pescio! Se non ci sono riusciti quei due rammolliti, ci riusciranno tutti i miei battaglioni! E invece altrimenti di fuoco che mano mia! Anna qua che del fuoco che mano mia! Non ehi! A chi fuochi ti dare te? Stai ferma! A cuperavi da fuoco a grano, so che so chi tiro! Anche la cameriera contro! Questo è un tradimento! Questo è un tradimento! Ma va fuca! Ma va uccide! Madonna mia, mi credevo che mi voleva ingegnare pure a me! Ha ingegnato a sorba! Oh sì! Ha ingegnato a sorba a cucina! Oh sì! Ha ingegnato a cairato! E mo non ci pure a cucina! E ci gli ha taggiato la famiglia? Oh sì! E no, non ci gli ha che chiù, non ci gli ha, fammi sapere! Io, giacere con te? Giammai! Io mi scelgo le vergini più belle! Tu mi fai schifo, Laida! Ma sentate! Ehi, mi urlano come la vita! Ehi, ma cosa ne per vinti offendo? Primi guardie, sei un gess, sei una fumeira! Ma ce ne esce questa cazzo e mi dice cessa! Laida! Ma mo che significa su Laida? Fammi sapere da me! Che significa? Tu di chi che significa? Significa cessa, fumere e raggi, tutta unita! Andi! A cubare più bello come un sole! Come si parla tu? Merche! Senza educazione! Ma a te educazione non dà un barato nessuno! Mamma da la principessa di Troia non dà un barato educazione a te, eh? Come osi di dare in ballo mia madre? Adesso ha superato i limiti, Marocca! Ma state zitto! Ah, mamma, di questo mi chiamano obbligo! Ah, pure! E poi, hai saputo che è pur muracchione! Ah! Ha capito, è pur muracchione! A me? Questi insulti da taverna a me? A un blasonato si dicono queste cose! Uè, ma te dolla, come no, te dolla? Ingenne, mo, yeah! La verità ti fa male, lo sai? Oh, sì! Mi dolla, mo! Ma tu non tanto a me, che ce l'ho a farmi, però adesso perché c'è. Sì, cosa state farneticando? Chi racconta queste frottole? Il popolo! Un popolo parla! Mamma ti indamberete educazione! Il popolo parla! E come parlo popolo? Pazze indemoniate! Merche! Io mamma sono proprio stufata a combattere che te! Sono stufata pure io! Dopo che hai bussato lì di frumellone, tu tre buchette, non sai perché hai trovato un dopo voi? Che cosa hai trovato? Hai trovato la scoppetta di Giovanni! Che questa te voleva sparare? Ha capito? Senza quell'arma, per l'amor di Dio! Inaudito! I femmine che ha scuppetto a me! I femmine, ma? Sono peggio dell'ombra! Diccio! E naiette, non naiette! No, non naiette! Non c'è convincio da quello! No, non naiette, perché mi serve! E come mi serve? Ma non ti spero, non ti preoccupare che non ti spero. E cosa vuoi fare, per l'amor di Dio? Cosa vuoi fare? Uè, tu muovi che tutto sta a furia. Spizza, che mo tu dici? Che poco c'è piccio qui? Vuoi giacere con me? Babbo, ma ti incendi pure a te. Ma sin da qui. Marche, ma ci dici certe cose in giro a persona per bene. Che mi vuoi fare? Come
mi fa venire il vomaco. Pure a me mi fa venire la rietà. Oh, so io che t'avesse fatto che cosa a te. In nome delle donne, da Serra Capriola e Chieuti. Ma che pure il sito di Chieuti, Gigliano? Pure Chieutene, ce faccio. Un cazzo d'accendo. Sei bella, sei bellissima. Tanto diavolo ti accarezzo, non l'alba. Ma non so più fumere, non so più cessa, non sono più laida, eh? Ma buona donna, cosa vuoi fare? Vai via che non ti faccio niente, vai! Vai via anche tu! A vasti mazza festa! Caccia facciamo scappare in occasione di questa, io vedi! Ore e monete! Vai! Ma zuff, di là l'oro e le monete! Non faccio proprio che ce ne hai a fare di monete te! E cosa vuoi fare? Dimmi! Ti sei divertita? Ti è piaciuta? E non mi hai divertito? Ti prego, vattene, ti prego! Oh, sento! Ti prego! I santi ci pregano in cielo! E sono a diavolo, so! E sono diventate diavolo, mi danno tutte le male sorte che hai fatto tu! Guarda, correte, mi lasciate solo, guarda, madonna! Fin da qui, Marche, sei prepotente! Anza, iva prepotente! Ma sei pure un po' scemo, sei! Sei proprio ringaglionita! Oh, voi capite quando in giro sta chiuso nessuno, eh? Mi hanno lasciato solo! Madonna, che guai! Gianni, sfondo, sfondo, fate, non chiedi la fama, vedete come fa? Ma cosa vuoi fare? Dimmi! Ma voglio fare una camminetta che te. Due cortile, a bascia. Ui, ci accompagni pure con Maria Marietta. Sì, c'è pure io, che... Gina! Yeah, se voglio far conoscere un po' tra bucchette, se voglio far conoscere. Ti prometto che lo farò chiudere. Ti prometto, te lo giuro. È diventato inagibile per via della scarsa circolazione dell'aria. L'avrei fatto in Marsana. Uè, casa bea finanza. E dici col locale pubblico, dove non ci sono le norme di sicurezza, te la fai un castello. Ha capito? E te fa pure la multa. Ma mi ha messo paghi perché? Ma così. Ma messo. La mia affranza ci vede. I caffranzi. So tazzo e cucchiere. Ma state zitta. Ma come facete lì? Ma una paura. A Francia 2700 non c'era, madonna. Però, ti prometto, lo faccio chiudere lo stesso. Non ti preoccupare. Questa è una buona pensetta. Ma prima di chiuderlo definitivamente, dottor Bucchetta, c'ha dai quelli che hanno menato tante anime in noce. Metti via quell'arma! Cammini, tra poscio! Tra cuscione, cammini, mo' lì, cazzo, non lo voglio ginnastica! Cammini! Madonna! Come faccio la guardia? Riponi quell'arma! Zitto tu! Ehi! Per l'ippopotamo! Cammini! Uè, Don Giua! Dove fa? Hanno un po' che qua. Madonna che qua. Don Giua, un mondo e una rota. Soffruti iute e brute. Soffruti i fischi e i gemeti. So sbaganditi i sacchi da farina. Già fanno più pizze sfuggete. Cammina, te buscione. E gelo a famiglia che ha grido cuore e siete state vendicate. E da ora, contro la volontà vostra, non vi ingegni più nessuno.
Aprivo soltanto una parentesi, l'altra volta mi sono dimenticato. Questo non è il palco del comune, è stato creato ex novo da alcuni bravissimi scenografi che sono Nicola D'Adamo, facciamogli un applauso, Raffaele Balice, Mercurio Valentino, nel primo tempo abbiamo visto uno sfondo da Spezzarol che è stata fatta da Yuri Lotti e da Maria Carmen D'Apuzzo. Per questa sera ha partecipato alla scenografia con molto merito anche Fortunato Orlando, facciamogli un applauso. Io a questo punto volevo chiamare Elvira ed è già su. Io mi volevo scusare per il tipo di lavoro che abbiamo presentato, ma forse non mi devo scusare, nel senso che l'argomento era quello, abbiamo cercato di renderlo gradevole, sempre sotto forma di satira di costume, mi pare che il risultato ci sia stato comunque. Noi ce l'abbiamo messa tutta, ripetiamo, abbiamo chiesto a chiunque incontravamo se voleva partecipare con noi, per cui ringrazio veramente molto tutti e tutto il pubblico che ci ha onorato della presenza. Domani sera replicheremo la finestra murata, se vi è piaciuto, decidete, all'avete, se non vi è piaciuto, facete i cazzi vostri. Ciao!